L'ultima passeggiata Quella mattina un puledro ci attendeva per la passeggiata nel bosco. Tu, vecchiarello, eri bravo ad affiancarlo nei tratti più difficili. E quando un riottoso si rifiutava di passare un fosso, tu scuotevi la criniera e lo aspettavi paziente. Quel giorno facemmo una deviazione e ci ercammo in una piccola radura. Tu avesti un moto di gioia quasi eccessivo, ma ti concessi tutta la lunghezza delle redini per muoverti in libertà. Spiazzato, tirasti sulla testa e nitrendo mi scotesti fortemente e cominciasti a trottare quasi sul posto. D'improvviso ti fermasti e violentemente affondasti il muso nell'erba alta, strappandone un ciuffo enorme. Hai masticato a lungo, sbruffando e guardandoti attorno. È stata la nostra ultima passeggiata, amato mio, ed il ricordo più bello.